Prima rubano al supermercato, poi tentano di scappare, nella fuga feriscono un addetto alla sicurezza. È successo in via Cellini a Bassano al supermercato Ali. Protagonisti 3 giovani, 2 ragazzi di origine marocchina di 23 e 19 anni, residenti tra il trevigiano e il veneziano, e una 18enne italiana. I 3 sono stati notati mentre si aggiravano con fare sospetto tra gli scaffali dell'area vendita e nascondevano della merce all'interno di uno zaino. Usciti dal supermercato senza pagare, si sono trovati davanti il vigilante che li aspettava nel piazzale per fermarli e verificare il contenuto della sacca. È a questo punto che la situazione degenera. Il 19enne si allontana velocemente, mentre il 23enne, secondo la ricostruzione dei militari, tenta di liberarsi mordendo il braccio dell'uomo e costringendolo a lasciare la presa. Ne nasce un inseguimento a piedi, durante il quale il 23enne colpisce con un pugno l'addetto alla sicurezza, ferendolo al volto. I carabinieri, arrivati sul posto, hanno individuato la ragazza italiana e successivamente anche il 23enne marocchino. Le indagini hanno permesso poi di identificare anche il terzo giovane fuggito con la merce sottratta. I 2 ragazzi dovranno rispondere dell'accusa di rapina aggravata. La 18enne, invece, pur essendo presente, è risultata estranea ai fatti.